Vuoi già andare via? Non è ancora giorno. Era l'usignolo, non la lodola a ferire il tuo orecchio inquieto. Guarda, canta ogni notte laggiù, su quel monograno. Credimi, amore, era l'usignolo. La lodola che annuncia il giorno, non l'usignolo. Devo andarmene e vivere, o restare e morire. Quella luce laggiù non è la luce del giorno. Io lo so. Rimani, c'è ancora tempo per andare. E allora mi si prenda e mi si metta a morte. Sono contento se tu lo vuoi. Ho più motivo di restare che voglia di andarmene. Vieni, morte, e vieni benvenuta se Giulietta lo vuole. Amore. Amore, non è ancora giorno. È giorno. È giorno. È la lodola che canta fuori tono, forzando su dissonanze aspre acuti. Dicono che la lodola di vita con dolcezza. Vai, vai, si fa sempre più luce, vai. Più luce la luce, più buio il buio del nostro dolore. Allora, finestra, fai entrare la luce e fai uscire la vita. Addio. Addio. Un bacio e scendo. E te ne vai così. Amore. Signore. Caro marito, amico. Dammi tue notizie tutti i giorni che sono in ora. Perché in un minuto ci sono tanti giorni. O con questo calcolo sarò avanti negli anni prima di rivedere il mio Romeo. Addio. Non perderò nessuna occasione per mandarti amore e i miei saluti. Credi che ci rivedremo? Non ne dubito! E tutti questi dolori serviranno per dolci discorsi nei nostri giorni a venire. Mi pare di vederti ora, che sei giù in basso, come un morto in fondo a una tomba. La vista mi viene a meno, Romeo. Tu sei pallido. Credimi, amore, anche io ti vedo pallida. L'angoscia assetata beve il nostro sangue. Addio. Addio. Fortuna. Fortuna, tutti dicono che sei volubile. Se sei volubile, che cosa te ne fai di lui che è noto per la sua fedeltà? Sì, volubile, Fortuna. E per questo io spero che non lo terrai a lungo, ma lo rimanderai da me. Lilia, sei alzata? Come va? Non sto bene, madre. Lo credo. T'ho sentita piangere tutta la notte.
davi l'anima per la morte di tuo cugino. Vuoi strapparlo alla tomba col fiume delle tue lacrime? Ora smettila. Una buona dose di dolore rivela tanto amore, ma troppo dolore rivela sempre mancanza di intelligenza. Lasciate che io pianga per una perdita così sentita. Non piangere più, sapremo fare vendetta. Dopodiché spero che sarai soddisfatta. Ma ora, ragazza mia, tuo padre, per sottrarti al tuo pesante dolore, ha scelto per te un improvviso giorno di gioia. Un giorno di gioia in un momento che ne è privo. Di che gioia si tratta? Giovedì mattina presto, il galante, giovane e nobile conte Paride, nella chiesa di San Pietro, felicemente là, ti farà sposa felice. No. Per la chiesa di San Pietro, per Pietro Putere. Madre, io non diverrò mai la sua sposa felice. Madre, no. Giulietta. No, madre. Vi prego, dite al mio padrone, signore madre, che per ora io non mi sposerò e che se lo farò sarò con Romeo, che voi sapete bene che io odio piuttosto che con Paride. Sarebbero queste le liete notizie. Tuo padre sta venendo qui. Diglielo tu stessa e vediamo come la prende. Quando il sole tramonta, la terra si bagna di rugiada, ma per il tramonto del figlio di tuo fratello piove di rotto. Giulietta, ancora in lacrime. Una fontana, acquazzoni in eterno. Moglie, le hai comunicato le nostre volontà? Sì, marito, ti ringrazia tanto, ma non ne vuol sapere. Auguro a questa scema di sposarsi nella tomba. Come sarebbe non ne vuol sapere? Non ci ringrazia. Non è orgogliosa. Non si ritiene fortunata per quel che vale che abbiamo saputo far sì che un conte diventi suo marito. Non sono orgogliosa, ma sono riconoscente. Non posso essere orgogliosa di ciò che odio, ma posso essere riconoscente dell'odio inteso come amore. Che cosa ha detto? Orgogliosa e grata. E grata sì, e tuttavia orgogliosa no. Madama Lingua Lunga, non voglio sentir parlare di gratitudini e non voglio sentir parlare di orgogli. Stringhi le tue belle chiappe entro giovedì per tornare compagnie alla chiesa di San Pietro, o ti ci porto io con la caretta del boia! Fuori! Puttanella, faccia sparta! Sei pazzo! Vi prego, padre, vi prego in ginocchio, ascoltate almeno una parola! Te lo dico io una cosa! Tu non ti sposare giovedì. E non mi vedrai più in faccia. Zitta! Non parlare. Non rispondermi! Mi punto le mani! Moglie! Ma noi mica eravamo contenti che Dio ci avesse dato una figlia sola. Adesso vedo che solo questa è solo di troppo e che averla è una maledizione. Puttana! Io ostia di Dio che l'ho trovato! Di giorno, di notte, lavoro, divertimento, da solo in compagnia. La mia unica preoccupazione era quella di sposarti. E adesso che avevo trovato un gentiluomo, di nobile casato, un bel matrimonio, giovane, protetto bene, imbottito, come si dice, di onorevoli virtù, giovane, bello, come può essere bello un uomo. Ecco che devo avere una miserabile piagnucolante cretina, una bambina fregnante, che alla sua fortuna risponde: non voglio sposarmi, non so amare, sono troppo giovane, ti prego perdonami.
sposare. E io ti perdono. Va a pascolare. Va a pascolare, ma in casa mia non ti ci voglio più. Riflettici, pensaci. Di solito io non scherzo. Giovedì è vicino. Se tu sei mia, io ti do al mio amico. Se non lo sei, va sulla forca, va a fare la cattona, va a fare la fame, crepa sulla strada. Ti giuro sulla mia anima che non ti riconoscerò mai. E tutto ciò che è mio non potrai mai goderlo! Contaci! Non c'è pietà al di sopra delle nubi che vede fino in fondo la mia angoscia. Vi prego, spostate il matrimonio di un mese, di una settimana. Altrimenti preparate il mio letto nuziale in quel buio sepolcro dove giace Tebaldo. Non parlarmi, perché io non avrò più una parola. Fa quello che vuoi. Io per te non esisto più. Palia. Palia. Che cosa dici tu? Non hai una parola di conforto. In verità, ecco, Romeo è esiliato e scommetto tutto il mondo contro niente che non avrà il coraggio di venire qui a reclamarti. E se anche lo facesse, lo dovrebbe fare di nascosto. Allora, se le cose stanno così come stanno, la cosa migliore è che tu sposi il conte. Mai. Oh, ma è un nobile gentiluomo. Romeo in confronto è uno straccio per lavare i piatti. Un'aquila. Un'aquila non ha gli occhi vivi, verdi, belli che apparide. Che sia dannato il mio cuore se non sono convinta che sarai felice con questo matrimonio, perché è superiore al primo. Le tue parole vengono dal cuore. Dal cuore e dall'anima. E se non è vero, che siano maledetti tutti e due. Amen. Cosa hai detto? Mi avete confortata meravigliosamente. Ora andate pure da frate Lorenzo. Anzi, andate pure da mia madre. E ditele che sono andata da frate Lorenzo per confessarmi e chiedere la soluzione, avendo scontentato mio padre. Brava. Non mancherò.